Ci sono maggiori vantaggi a vivere nel nord e nel centro Italia che nel meridione del paese, secondo gli indicatori di benessere ecosostenibili elaborati dall'Istat, che quindi non prendono in considerazione solo il PIL, ma anche il progresso sociale e ambientale. L'analisi mette a confronto 14 città metropolitane in cui vive più di un terzo della popolazione. In cima alla classifica ci sono Bologna, Firenze e Milano, che presentano valori particolarmente alti per innovazione, ricerca, creatività e qualità dei servizi. Fanalino di Cota, Reggio Calabria, seguita da Catania, Napoli, Messina, Palermo e Bari. Si discosta da questo profilo Cagliari, posizionata più in alto. Lo svantaggio tra nord e sud è marcato soprattutto nei domini del lavoro e delle relazioni sociali. A fare da spartiacque tra il settentrione e il sud c'è Roma che si piazza a metà nella graduatoria con punti di luce come anche altri oscuri. Dal confronto tra gli undici domini del benessere, il quadro più critico emerge da quello dell'ambiente, dove circa due terzi degli indicatori si attestano su livelli di benessere inferiori alla media nazionale. Un dato interessante è la sicurezza percepita dai cittadini. O quanto ci si sente sicuri da soli quando è buio? A Bari e Napoli solo uno su due si sente tranquillo. Seguono Milano e Roma i risultati più elevati in quanto a sicurezza si hanno a Messina, Reggio Calabria e Genova.